oh quindi devo fare una finta ok oh merda oh merda oh merda ti amo I'm free madonna raga ah sono congelato ok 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 guarda tua boom niente torno indietro ho provato a dare un colpetto vai alla fire come stai aspetta un secondo che ok mi è passato veramente sotto però non puoi capire cosa è successo racconta racconta gran parata questa gran parata oh no oh no vai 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 che l'ho fatto andare fuori asse ok occhio no bro nessun problema oggi sono veramente freddo ma congelato in una maniera incredibile oggi il rank ed cosa sta combinando adesso mamma ha pampato mi ha pampato che culo che culo di merda mamma che parata ragazzi ah che cazzo mi pare l'ho fatto pensavo di essere spiazzato in una maniera impressionante invece a oh nайте oh non ho booster no no ragazzi no non ho booster occhio Dai rompilo tutto Sto pezzo di fango Qui è in mezzo Che brutto cross Eh oddio Ti è riuscito pure un bel passaggino Non ci credo Madonna quanto è scritto Fire Ok Eh merda Ma scritto alla tua sinistra Ma io non so qual è la sinistra Dime canollo Che cazzo di cano Oggi in ranked ho fatto 3v1 contro i miei compagni Io ho detto che ero un cane E lui mi prende la mano Eh è successo Succede se ce lo fanno È successo anche a me un sacco di volte Bel passaggio prode Lui mi parlava in inglese Poi a fine partita scrive in italiano Dato che lo erano gli avversari L'ho scoperta alla fine Gli avversari mi dipendono Sì sì ecco i giocatori sono veramente scandalosi Mamma che passaggino ragazzi che gli ho fatto Ragazzi non ho gusto Oh Bampo Oh Bampo No La Bampo ti l'hai tirata addosso Per cari intendo Inseguire una palla No Quali si chiama La ball chaser Non cani Cani Semplicemente perché Sono dei figli di puttana Ben fatto Let's go Bruna 3-1 Prima partita Sono Freddo Arca puttana Madonna quanto freddo Madonna che brutto pinci che ho fatto Regà Guarda Oddio Eccolo Guardata Madonna che freddo Guarda come la controlla Eh no Guarda dovevi prendere tu Quello amico mio Eh da Cioè se io sono sul lato Te vai al centro O dalla parte opposta Semplicemente Ma i cari seguono le palle Sì ma i cani le prendono Loro no È diversa la situazione Si chiamano Ball chaser Ovvero coloro che Pusciano le palle Ah Mi piace Non lo gusto Però sono troppo forte Non mi faccio mai fregare Astina Madonna ragazzi Io sono veramente freddissimo Non è Non è proprio No No mi è scliccato Ciao Clic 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 Tutta tua Gli ho fregato pure il boost Puscia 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 Bravo Puscia Deal with it Ok Uh Uh Frego Torni indietro Ok Madonna che frio Madonna se congelo Puscialo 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 Madonna Sono troppo forte Bruna L'allunghiamo a fil di palo Fechiamo Torniamo indietro Turbo trash Madonna che freddo Raga Ok 3 2 1 Forse ho rischiato a fare sta puttanata Bravo Ben fatto E il gg Madonna mi fa pure freddo Madonna che freddo che fa Vai Giochiamo Giochiamo come stiamo giocando Allora Prendiamo sto boost Ok Tranquilli Tranquilli Abbiamo tutto Tempo per gestirla Ok Dunk Tutta tua Ovviamente Era tutto voluto Allora Ci posizioniamo Egregiamente Vado sul secondo palo Cazzo Pensavo fosse gol Ok Ok Tutta tua Occhio Fuori Boppato Boppato Tutta tua Easy No Ho il boost Quindi non mi preoccuperei Più di tanto Oh Non ho capito perché Nessun problema Ho male al braccio Non so come mai Ho male all'avambraccio Destro Allora Vai No no Perché hai saltato Così presto Era tutta tua Facile Io vado un attimo in difesa Prendo la mia bellissima palla L'angoliamo a destra L'angoliamo a destra Ok Tiriamo Dimmi che gol Palo Porca Palo e mezzo Non farti fregare Bro Mi piace? Bravo Così mi piaci Tu mi piaci Cioè per ora Non stai facendo Troppe cazzate Ok Niente Torno indietro Nessun problema Vedo il boost Ok Fake Oh Bancato Tutta tua Easy Easy per il boss Devi andare tu Sono io dall'altra parte Non la metti in mezzo Mazzarola Dio perché me l'ho ben fatto Ma perché me le togli? Avevo il tiro pinciato a terra Molto rischioso Molto rischioso Però Ce l'avevo Bampo Bampo uno Ok Tiro E non era male Non era affatto male Ma io non ho boost Andiamo su questa palla Bampo Easy tua Easy tua Vai Ok Ingoldiamo Abbiamo il boost Ok Palla e mezzo No dove vai? Ce l'hai? Boom Mamma mia ragazzi Ma che cazzo Stiamo a fa' Ok Tocco Ti do un attimo di confidence Prendo il boost Bampo Ok Oh Guarda La teniamo un attimo L'alziamo Era un bellino Cross Cross bellino Ok Eh L'ho l'eva Però non era facile Ben fatto Allora Questa Pam Pam Ah peccato Allora Dove ho il tiro in porta Ok Io non ho un boost Ben fatto Non ho capito che cosa è successo E come ha fatto a far gol Ma ben fatto Bravo Bravo Approfittane di queste cose Boom Occhio Allora Non è Malascio Ma non è nemmeno Buona Come situazione Ok Bampato E siamo In una situazione Di stallo Che io non ho Ok Tocco Merda Eh Non è un boost Vai Nonna Occhio Bravissimo Mi piace Mi piace Mi piace Mi piace Come approfitti Delle situazioni Allora Oh Ok Sono stato preso un attimo Controtempo Ma perché ho voluto Oh Fake Ok Eravamo messi troppo male Per provare Oh Un tiro Quindi questo è fuori Tutta tua Nessun problema Nessun problema Dai 20 secondi Cazzo Pensavo di averla presa Ma mi è passata di lato Cioè io sono saltato Dritto davanti a lui E mi è saltata di lato La palla Giochiamo un pelo difensivi 20 secondi Allora Giochiamo un po' più Lui la prende Pelo difensivi No Cazzo Guarda Vado io Non passi Brother Non passi Brother Ok Non facciamo ste cazzate Saltare in due Sulla stessa palla Easy DJ Let's go Ragazzi Stiamo facendo Una streak Di belle partite Veramente GG Per noi Cazzo Due Cazzo Ost Grazie.